Ma Trieste Piena di Mar, com'è che fa Trieste Piena di Mar? Quando Trieste se impizza, meravigliosa città, su dopo Greta che vista, proprio te resti in contà. Ecco io questo brano qua, volevo dedicarlo a questa giovane fanciulla. Ah, ci hanno scritto? Aspetta, tanti saluti a Tony, a Lorenzo Pilat, a la mia nipotina Giulia, piace tanto la canzone Trieste Piena di Mar. Ah, l'ho scritto adesso? Sì, adesso, adesso, in tempo reale. Complimenti Lorenzo, sei un bravo cantante da parte della bella donna, così abbiamo fatto anche l'improvisata alla Giulia in diretta, rigorosamente. Bene, andiamo a ascoltare.